Capaci, istè, di, om, di, om, di. om, di, om, sopra, o, sopra, o, sopra, o, incidente, ulog, incidente, ulog, incidente, ulog, incidente, ulog, avventura, e, om, sure, avventura, e, om, sure, e, om, sure, impaurito, bani, impaurito, bani, impaurito, bani, impaurito, bani, essere d'accordo, ini, essere d'accordo, ini, essere d'accordo, ini, Essere d'accordo, eni, permettere, gi lov til, permettere, gi lov til, permettere, gi lov til, permettere, gi lov til, già, allerede, già, allerede, già, allerede, già, allerede, prendere in prestito, låne, prendere in prestito, låne, prendere in prestito, låne, capace, ister, capace, di, om, di, om, sopra, o, sopra, o, incidente, ulughe, incidente, ulughe, avventura, e un cuo, avventura, e un cuo, impaurito, bang, impaurito, bang, essere d'accordo, eni, essere d'accordo, eni, permettere, gi lov til, permettere, gi lov til, già, allerede, già, allerede, prendere in prestito, låne, prendere in prestito, låne, tutti e due, begge, tutti e due, begge, tutti e due, begge, tutti e due, begge, ho, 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 ho blent angelo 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 arrabbiato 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 qualunque non discutere agumencia discutere agumencia discutere agumencia discutere agumencia in giro conto in giro conto in giro conto in giro conto assistere assistere sveglio sveglio tutti e due big anche os tra blant tra blant angelo angelo arrabbiato arrabbiato voglio qualunque non qualunque non discutere a cominciare discutere a cominciare in giro pronto in giro pronto assistere delta assistere delta sveglio boom sveglio boom male toli male toli male toli bagno po bagno po bagno po bagno po spiagge strand spiagge strand spiagge strand spiagge strand perché faci diventare pliv diventare pliv diventare pliv diventare pliv dietro a pe dietro a pe dietro a pe dietro a pe credere troppo credere troppo credere troppo credere troppo appartenere chile appartenere chile appartenere chile appartenere chile accanto chile accanto chile accanto chile accanto chile meglio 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 male toli male toli bagno pot bagno pot spiagge strand spiagge strand perché fordi perché fordi diventare pliv diventare pliv dietro a pe dietro a pe credere troppo credere troppo appartenere tilhøre appartenere tilhøre accanto ved syden af accanto ved syden af meglio bedre meglio bedre fra mellem fra mel fra mel fra mel mordere mordere du mordere du mordere du mordere du contro mu contro mu contro mu bloccare blok bloccare bloc bloccare bloc bloccare bloccare sangue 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 soffio please soffio please soffio please soffio please smusato slew smusato slew smusato slew smusato slew un altro in en un altro in en un altro in en un altro in en publico público publico Pubblicum Pubblico Pubblicum Pubblico Pubblicum Noioso Kedili Noioso Kedili Noioso Kedili Noioso Kedili Fra Mellem Fra Mellem Mordere D Mordere D Contro Mellem Contro Mellem Bloccare Bloc Bloccare Bloc Sangue Blod Sangue Blod Sofio Please Sofio Please Smussato Smussato Sløv Smussato Sløv Un Altro Inan Un Altro Inan Pubblico Publikum Publikum Noioso Noioso Kedili Noioso Kedili Nesuno Nue Nesuno Nue Nesuno Nue Nesuno Nue N000 Nulla Vad som helst Nulla Vad som helst Nulla Vad som helst Nulla Vad som helst Nulla Alliväl Comunque, è lìvel, comunque, è lìvel, comunque, è lìvel, scusarsi, on school, scusarsi, on school, scusarsi, on school, Prima pause luminosa luce luminosa luce luminosa luce luminosa luce portare tell me portare tell me portare tell me insetto insecto insetto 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 Calma, berolig, calma, berolig, calma, berolig, calma, berolig, nessuno, nu, nessuno, nu, nulla. Hva som helst. Nulla. Hva som helst. Comunque. Allivel. Comunque. Allivel. Scusarsi. Onskyld. Scusarsi. Onskyld. Apprezzare. Sätta pris på. Apprezzare. Sätta pris på. O rompere. Pause. O rompere. Pause. Luminosa. Lyset. Luminosa. Lyset. Portare. Talmed. Portare. Talmed. Insetto. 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 Calma. Berolig. Calma. Berolig. Capitale. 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 Capitano. Capitano Cura Omsorg Cura Omsorg Cura Omsorg Cura Omsorg Cartone Animato Tegneserie Contanti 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 Contenta Castello Slot Castello Slot Castello Slot Causa Ose Celebrare Faiò Celebrare Faiò Celebrare Celebrare Faiò Selebrare Selebrare Certo Bestimmt Capitale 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 Capitano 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 Castello, slot, causa, osei, causa, osei, celebrare, faio, celebrare, faio, secolo, ohuno, secolo, ohuno, certo. A buon mercato, pili, scegliere, value, scegliere, value. Scegliere, value, scegliere, value. Cerchio, circle, circle, circle. Circle, circle, circle. Circle, circle. Classe, clase. Classe, classe. Classe, classe. Classe, classe. Classe, classe. Classe, classe. Classe,liche demostratcy. Classe, paradiso, cøst. Costa Raccogliere Insaml Raccogliere Insaml Raccogliere Insaml Raccogliere Insaml Università Collegium Università Collegium Università Collegium Università Collegium Pettine K Pettine K Pettine K Pettine Come a buon mercato, pili, a buon mercato, pili, scegliere, value, scegliere, value, cerchio, circle, cerchio, circle, classe, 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 intelligente, ducati, intelligente, ducati, scalata, clattroa, scalata, clattroa, costa, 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 raccogliere, insammle, raccogliere, insammle, università, colligium, università, colligium, pettine, calm, pettine, calm, Comfortevole Comfortevole Comico Tegneserie Comico Tegneserie Comico Tegneserie Comico Tegneserie Azienda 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 Selskip Azienda Selskip Azienda Selskip Lamentarsi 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 Confuso Favio Confuso Favio Confuso Favio Confuso Favio Costruire Buche Costruire Buche Costruire Buche Costruire Buche Congratulazione Lückwenskning Congratulazione Lückwenskning Congratulazione Lückwenskning Congratulazione Lugunskning Contenere Innehol Contenere Innehol Contenere Contenere Innehol Skacchi Skac Skacchi Skac Skacchi Skac Skacchi Skac Cinese Kinesisk Cinese Kinesisk Cinese Kinesisk Cinese Kinesisk Confortevole Conforteble Confortevole Comico Tegneserie Comico Tegneserie Agenda Selskab Agenda Selskab Lamentarsi Brogge Brogge Lamentarsi Brogge Se Confuso Favio Confuso Favio Costruire Costruire Bygge Congratulazione Lykke Önskning Congratulazione Lykke Önskning Contenere Innehol Contenere Indehol Skacchi Skak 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 Kinese Kinesisk Kinese Kinesisk Chocolato Chocolade Chocolato Chocolade Chocolato Chocolade Chocolato Chocolade Continua Blivet Continua Blivet Continua Blivet Continua Blivet copia, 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 bolla, bobl, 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 bo bobble attento forsigti attento attento forsigti attento forsigti attento forsigti natale juli natale juli natale Iuli, Natale, Iuli, Grotta, Tule, Grotta, Tule, Grotta, Tule, Grotta, Tule, Circo, Circus, Circo, Circus, Circus, Chiaramente, Clot, Guarbaroba, Skib, Guarbaroba, Skib, Guarbaroba, Skib, Chocolato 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 Continua Blivet Continua Blivet Copia Copi Copia Copi Bolla Bobble Bolla Bobble Attento Forsetti Attento Forsetti Natale Juli Natale Juli Grotta Pool Grotta Pool Circo Circus Circo Circus Chiaramente Clart Chiaramente Clart Guarda Roba Escape Guarda Roba Escape Corretta Correjt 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 contare copia copia coraggio coraggio scambio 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 pericoloso fallido pericoloso fallido buio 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 contare tele copia par copia par coraggio mud coraggio mud trane ontem trane ontem scambio ut scambio ut creare schep creare schep pericoloso, fallit, buio, murk, morto, tu, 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 morto. Tu, caro, che, caro, che, caro, che, delizioso, leca, delizioso, leca, delizioso, leca. Delizioso, leca, dizionario, uopu, dizionario, uopu, diverso. Foscheli, diverso. Foscheli, diverso. Foscheli, diverso. Foscheli. Difficile. Svirt. Difficile. Svirt. Difficile. Svirt. Svirt. Diligente. Diligente. Fliti. Diligente. Fliti. Diligente. Fliti. Dividere. Tile. Dividere. Dividere. Tile. Doppio. Suppelt. Doppio. Suppelt. Doppio. Suppelt. Doubko. Suppelt. Disegnare. Tine. Disegnare. Tine. Disegnare. Tine. Disegnare. Tine. Morto. Tu. Morto. Tu. Caro. Chia. Caro. Chia. Delizioso. Lekor. Delizioso. Lekor. Dizionario. Orpo. Dizionario. Orpo. Diverso. Forskellige. Diverso. Forskellige. Difficile. Svärt. Difficile. Svärt. Diligente. Fliti. Diligente. Fliti. Dividere. Tele. Dividere. Tele. Doppio. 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 I løbet af, presto, tidlig, presto, tidlig, presto, tidlig, presto, tidlig, presto, tidlig, o, enten, o, enten. Enten, o, enten, altro, en, altro, en, altro, en, imbarazzato, flow, imbarazzato, flow, imbarazzato, flow, imbarazzato, flow, ingegnere, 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 abbastanza, nok, abbastanza, nok, abbastanza, nok, accedere, coin, accedere, coin, accedere, coin, accedere, coin, entrata, inca, entrata, inca, entrata, inca, entrata, inca, entrata, inca, fuga, fløgt, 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 fløgt I løbet af, durante, I løbet af, presto, tidlig, presto, tidlig, o, enten, o, enten, altro, andet, altro, andet, imbarazzato, flow, imbarazzato, flow, ingegnere, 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 abbastanza, knock, abbastanza, knock, accedere, coin, accedere, coin, entrata, inca, entrata, inca, fuga, flugt, fuga, flugt, mai, non sin, mai, non sin, mai, non sin, mai, non sin, eccitare, ob his, eccitare, ob his, eccitare, ob his, aspettarsi, faventa, aspettarsi, faventa, aspettarsi, faventa, poteva, kunne, poteva, kunne, poteva, poteva, kunne, strisciare, caole, strisciare, caole, strisciare, caole, strisciare, caole, attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale corona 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 Corona. Quotidiano. Dauli. Quotidiano. Dauli. Quotidiano. Dauli. Quotidiano. Dauli. Data. Datu. Data. Datu. Data. Datu. Data. Datu. Ottavo. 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 Ottene Mai Nogensene Eccitare Ophisse Aspettarsi Forventar Poteva Poteva Strisciare Attraversamento pedonale Corona Corona Quotidiano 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 Dauly Data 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 Hvert Ottavo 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 Differenza Forskill Differenza differenza dinosauro vertiginoso vertiginoso desiderio desiderio polvere stu polvere stu polvere stu ogni ver ogni ver ogni ver ogni ver undicesimo elfte undicesimo ilfte undicesimo ilfte spiegare forklare spiegare forklare spiegare forklare spiegare forklare esprimare udtryk esprimare udtryk esprimare udtryk esprimare udtryk fallimento fiasco fallimento fiasco fallimento fiasco fallimento fiasco differenza forklare differenza forklare dinosauro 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 vertiginoso swimmel vertiginoso swimmel desiderio unsk desiderio unsk polvere stu polvere stu ogni ver ogni ver undicesimo elfte undicesimo elfte spiegare forklare spiegare forklare esprimare udtryk esprimare udtryk fallimento fiasco fallimento fiasco famoso beräumt famoso beräumt famoso beräumt famoso beräumt colpa fai colpa fai colpa fai colpa fai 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 febbre campo riempire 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 trova fine trova fine trova fine trova fine primo first primo first primo first primo first fissare riempire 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 fissare riempire riempire famoso berømt riempire riempire fal fal far favore paura febbre campo mark riempire trova prima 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 fissare riep riep parimento etage parimento etage parimento etage parimento etage seguire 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 la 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 straniero un dimenticare claim dimenticare claim dimenticare claim dimenticare claim perdonare selkiv perdonare selkiv perdonare selkiv perdonare selkiv il quarto il quarto il quarto il quarto il quarto il quarto guadagno guadagno che vinst generale general generale ottenere regalo che ho regalo che ho regalo che ho pavimento etage seguire seguire straniero straniero dimenticare dimenticare perdonare il quarto il quarto guadagno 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 Globo, Globus, Globo, Globus, Globo, Globus, Colla, Lim, Colla, Lim, Colla, Lim, Colla, Lim, Obiettivo. Mol, Obiettivo, Mol, Obiettivo, Mol, Bene, Got, Bene, Got, Bene, Got, Bene, Got, Grado Diplomato Bisto Erba Gras Erba Grass Erba Grass Erba Grass Erba Drogheria Kymat Drogheria Kymat Drogheria Kymat Drogh Abitudine Veine Abitudine Veine Abitudine Veine Abitudine Veine Globo Globus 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 Colla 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 Obiettivo Mol Obiettivo Mol Obiettivo Bene Bene Godt Godt Grado Caracter Grado Caracter Diplomato Bisto Diplomato Bisto Erba Gras Erba Drogeria Kermann Drogeria Kermann Crescere Dyrke Crescere Dyrke Abitudine Bene Abitudine Bene Meta Held Meta Held Meta Held Meta Held Manila Manilia Maniglia Preferito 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 Favorito Francese Fransk Amichevole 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 Venli Amichevole Venli Frustrare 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 Ulteriore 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 Martello Fazzoletto L'Ome Chocolate Odiare Hel Odiare Hel Odiare Hel Odiare Hel Metà Held Metà Held Maniglia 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 Hancire Preferito Favorit Preferito Favorit Francese Fransk Francese Fransk Amichevole Venli Amichevole Venli Frustrare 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 Ulteriore Yderligere Ulteriore Yderligere Martello Hammer Martello Hammer Fazzoletto Fazzoletto L'Ome Chocolate Fazzoletto L'Ome Chocolate Odiare Hel Odiare Hel Sentire Sentire Who Sentire Who Sentire Sentire Who Paradiso Him Paradiso Him Paradiso Him Paradiso Him Pesante Ciò Pesante Ciò Pesante Ciò Nascondere Ciò Nascondere Schiul Nascondere Schiul Nascondere Nascondere Schiul Escursioni a piedi Wandring Escursioni a piedi Wandring Escursioni a piedi Wandring Escursioni a piedi Wandring Storia Historie Storia Historie Storia Historie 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 Vacanza Ferie Vacanza Fie Vacanza Fie Vacanza Fie Onesto Eali Onesto Eali Hospedale Hospice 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 Affamato Sulten Affamato Sulten Affamato Sulten Affamato Sulten Sentire Höher Sentire Höher Paradiso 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 Himm Pesante Ciò Pesante Ciò Nascondere Schiul Nascondere Schiul Escursioni Escursioni a piedi Wandring Escursioni a piedi Escursioni a piedi Wandring Wandring Escursioni a piedi Storia Historia storia storie vacanza ferie vacanza ferie onesto erli onesto erli ospedale et hospitai ospedale et hospitai affamato sulten affamato sulten fritta skyndesai fritta skyndesai fritta skyndesai fritta skyndesai se vis se vis se vis se vis importante viti importante viti importante viti importante viti introdurre isola isola marmellata marmelade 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 vaso marmelade aderire aderire appena lì appena lì appena lì conservare holle conservare holle fretta scyna scyna se vis se vis lì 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 marmelade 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 quicken cucine cucina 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 ends Gattino, Kieling, Gattino, Kieling, Gattino, Kieling, Conoscere, Verkotz, Conoscere, Verkotz, Conoscere, Verkotz, L'agro, Su, L'agro, Su, L'agro, Su, L'agro, Su, L'agro, Su, linguaggio, Spo, LINGUAGGIO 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 LAVANDERIA BASKET RUY LAVANDERIA BASKET RUY pigro prestare limite begrenze limite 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 begrenze ragazzo barn ragazzo barn cucina cucina cucino killing gattino killing conoscere vergot conoscere vergot lago su lago su linguaggio sport linguaggio sport lavanderia basket lavanderia basket pigro dog pigro dog prestare lun prestare lun limite begrenze limite begrenze linea linee linea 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 ascolta luce ascolta luce ascolta luce ascolta luce serratura luce serratura luce serratura luce serratura luce mal di testa podre mal di testa podre mal di testa podre Elicottero Abbraccio Abbraccio Ignorare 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 Dentro In Dentro In Dentro In Dentro In Interessante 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 Giapponese Japansk Giapponese Japansk Giapponese Japansk Japansk Linea Linie Linea Linie Ascolta Lyt Ascolta Lyt Serratura Låse Serratura Låse Mal di testa Hovedpine Mal di testa Hovedpine Helicottero Helicopter Helicoptero Helicopter Abraccio Knus Abbraccio Knus Ignorare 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 Dentro In Dentro In Interessante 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 Interessant Giapponese Japansk Japansk Puzare posare vita solitario solitario insom solitario insom solitario insom lotto mes lotto mes lotto mes lotto mes fortunato held fortunato held fortunato held fortunato held macchina mes china mes china mes china mes feste ci che maniera mud marzo marzo mercato mag mercato mag mercato mag mercato mag posare leg posare leg vita liv vita liv solitario insom solitario insom lotto mes lotto mes fortunato heldi fortunato heldi macchina mescine macchina mescine pazzo che pazzo che maniera mud maniera mud marzo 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 mercato mag mercato marzo marzo sposare gifte sposare gifte sposare gifte sposare che potrebbe che significare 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 medicina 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 citare neone citare neone citare neone citare neone mezzo mitten mezzo mitten mezzo mitten mezzo mitten mente sin mente sin mente sin mente sin perdere kuklip perdere kuklip perdere kuklip perdere kuklip momento oeplik i soldi ping i soldi ping i soldi ping i soldi ping kuklip род giz et et Gifte Potrebbe Can Potrebbe Can Significare Betyd Significare Betyd Medicina Medicin Medicina Medicin Citare Neone Citare Neone Mezzo Mitten Mezzo Mitten Mente Sin Mente Sin Perdere Kuklipe Perdere Kuklipe Momento Ojeblik Momento Ojeblik I soldi Penge I soldi Penge Movimento Bevegelse Movimento Bevegelse Movimento Bevegelse Movimento Bevegelse Mossa Bevegelse Mossa Bevegelse Mossa Bevegelse Mossa Bevegelse Filme Film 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 Dovere Schel Dovere Schel Dovere Schel Dovere Schel C'è bisogno. Proofo. Bisogno. Vicino di casa. Nepo. Nervoso. Giornale. Giornale. Avis. Giornale. Avis. Giornale. Avis. Simpatico. Pen. Simpatico. Pen. Movimento. Bevegelse. Bevegelse. Mossa. Tevesa. Mossa. Tevesa. Film. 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 Dovere. Schel. Dovere. Schel. Chiodo. C'è. Chiodo. C'è. Bisogno. Pufo. Bisogno. Pufo. Vicino di casa. Vicino di casa. Nebo. Vicino di casa. Nebo. Nervoso. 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 Giornale. Avis. Giornale. Avis. Simpatico. Pen. Simpatico. Pen. A voce alta. A voce alta. Avviso. Vaisl. Avviso. Vaisl. Avviso. Vaisl. Avviso. vasl olio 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 una volta inglesca una volta inglesca una volta inglesca una volta inglesca misurare mole misurare mole misurare misurare mole miracolo miraghi miracolo miraci miracolo miraci miracolo miraci moderno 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 miste maggior parte miste maggior parte miste maggior parte miste pulito pulito rumoroso rumoroso a voce alta avviso vasel olio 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 una volta una volta enkelt gang misurare mål miracolo miraci miracolo miraci moderno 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 moderne maggior parte miste pulito pin pulito pin rumoroso pulpo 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 proprio pacco pacco dolore smerd dolore smerd dolore smerd dolore smerd palazzo palaz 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 palazzo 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 ordine bestile ordine bestile proprio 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 un pacco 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 calico dolore dolore calico dolore dolore palaz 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 perdona omforladelse perdona omforladelse perdona Genitori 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 Passaggio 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 Peso Peso Pace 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 Perfezionare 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 pezzo piatto poesia dikt populare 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 perdona omforladelse perdona omforladelse genitori forældre genitori forældre passaggio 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 pace pace fred pace fred perfeccionare perfect perfeccionare immagine immagine billede pezzo stygge pezzo stygge piatto plede plede piatto plede poesia dikt poesia dikt populare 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 patata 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 pati pattoft pātīca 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 Pratica Pratica Preferire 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 Premio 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 Tirare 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 Allievo Ilio Allievo Ilio Allievo Ilio Allievo Ilio Spingere Scope Spingere Scope Spincere Scope Spingere Scope Trimestre, Quara, Trimestre, Quara, Trimestre, Quara. Presto, Puodi? Purti Aumentare Heave Aumentare Heave Aumentare Heave Aumentare Heave Patata Cattoffel Patata Cattoffel Pratica Oeve Pratica Oeve Preferire Foretrek Preferire Foretrek Premio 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 Tirare Tracke Tirare Tracke Allievo Eleo Allievo Eleo Spingere Scob Spingere Scob Trimestre Quara Trimestre Quara Presto Presto Purti Presto Purti Aumentare Heave Aumentare Heave Leggere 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 vero? disco disco rifiuto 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 rispetto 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 Di fronte Al di fuori Al di fuori Passato Fobie Passato Fobie Passato Fobie Passato Fobie Arachide Leggere Les Leggere Les Vero Ikt Vero Ikt Disco Opte Disco Opte Rifiuto Nickt Rifiuto Negte Riparazione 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 Rispetto Respekt Rispetto Respekt Di fronte Modsat Di fronte Modsat Al di fuori Udenfor Aldi fuori Udenfor Passato Forbi Passato Forbi Arachide Jornet Arachide Jornet Sbucciare Skrat Sbucciare Scott Sbucciare Scott Sbucciare Scott Per favore Vervenli Per favore Vervenli Per favore Vervenli Per favore Vervenli Stagno Tam Stagno Tam Stagno Tam Ufficio Postale Ufficio Postale Postcontor privato velocemente velocemente ristabilire. A ritorno, Vinter Bay, RICCO, RIC, RICCO, RIC, RICCO. RICCO, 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 RICCO. Sbucciare, Sgrat, Sbucciare, Sgrat, Per favore. Vervenli. Per favore. Vervenli. Stagno. Dam. Stagno. Dam. Ufficio postale. Postcontor. Ufficio postale. Postcontor. Privato. Privat. Privato. Privat. Velocemente. It would it? Velocemente. It would it? Ristabilire. Genneprade. Ristabilire. Genneprade. Ritorno. Winter Bay. Ritorno. Winter Bay. Ricco. Ric. Ricco. Ric. Rocce. Clib. Rocce. Clib. Rotolo. Rull. Rotolo. Rull. Rotolo. Rull. Rotolo. Rull. Rosa. Rose. Rosa. Rose. Rosa. Rose. Maleducato. Uhoefli. Maleducato. Uhoefli. Maleducato. Uhoefli. Maleducato. Uhoefli. Corsa. Siu. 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 Sail, vela, sail, vela, sail, vela, sail, salato, seltu, salato, seltu, salato. Salvare Programma Programma Grazie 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 Brissette Grazie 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 servire parecchi flio deve scal deve scal deve scal deve scal forma form forma forma form form condividere te condividere te condividere te mensola Hülle Mensola Hülle Mensola Hülle Mensola Hülle Splendere Skin Splendere Skin Splendere Skin Splendere Skin in, secondo, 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 sembrare, sunnis, sembrare, sunnis, condanna, frase, tuem, condanna, frase, tuem, servire, cen, servire, cen, parecchi, flio, parecchi, flio, deve, schel, deve, schel, forma, form, forma, form, condividere, te, condividere, te, mensola, huele, mensola, huele, splendere, skin, splendere, skin sparare skyd sparare scu sparare scu sparare scu corto cor corto cor corto cor corto cor grido ob grido ob grido ob grido corp mostrare mostrare abis mostrare abis mostrare abis abis timido Timido Cartello Silenzioso stile, da, soon, da, soon, da, soon, da, soon, signore, ho er, signore, ho er, signore, ho er, signore, ho er, sedersi, si, sedersi, si, sedersi, si, sparare, scu, sparare, scu, corto, cord, corto, cord, grido, rub, grido, rub, mostrare, avvise, mostrare, avvise, timido, signore, timido, signore, cartello, skill, cartello, skill, silenzioso, stile, silenzioso, stile, da, soon, da, soon, signore, ho er, signore, ho er, sedersi, sed, sedersi, seder, sedersi, seder, sesto, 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 seder, taglia, strölse, taglia, strölse, taglia strals taglia strals salta spine salta spine salta spine salta spine dormire soon dormire soon dormire soon dormire soon liscio glätt liscio glätt liscio glätt liscio glätt starnuto nus starnuto nus starnuto nus starnuto nus si si così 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 su suolo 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 ruvido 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 sacco sec sacco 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 sesto sesto shade sesto shade taglia strolls taglia strolls salta spring salta spring con dormire son dormire son liscio glätt liscio glätt starnuto nus starnuto nus così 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 su suolo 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 ruvido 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 sacco sec sacco sec saldi sell saldi sell saldi sell saldi sell settimo soon settimo soon settimo soon settimo soon qualcosa null qualcosa null qualcosa null qualcosa null da qualche parte ed la en stu da qualche parte ed la en stu da qualche parte ed la en stu aspro su aspro su aspro su aspro su spazio plus spazio plus spazio plus spazio plus lupo ulve lupo ulve lupo ulve lupo ulv lupo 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 chius chius trascorrere ragno il cop saldi saldi sal settimo sjun sjun qualcosa nul qualcosa nul da qualche parte et ella è nulestà da qualche parte et ella è nulestà aspro sua aspro sua spazio cless spazio cless lupo ulve lupo ulve discorso tale discorso tale trascorrere può trascorrere può ragno il cop ragno il cop diffusione spazio diffusione spazio diffusione spazio diffusione spazio scogliattolo ion scogliattolo scogliattolo ion scogliattolo ion scogliattolo passo passo trin passo trin passo trin trin ancora stelle ancora stelle ancora stelle ancora stelle strano merckley strano merckley strano merckley strano merckley strike, stupido, dum, stupido, dum, stupido, dum, stupido, dum, come, son, come, son, come, son. come, son, soleggiato, soleri, soleggiato, soleri, soleggiato, soleri, diffusione, spread, diffusione, spread, scogliattolo, ion, scogliattolo, ion, stare in piedi, sto, stare in piedi, sto, passo, trin, passo, trin, ancora, stedili, ancora, stedili, strano, mergli, strano, mergli, sciopero, strike, sciopero, strike, stupido, dum, stupido, dum, come, son, come, son, soleggiato, soleri, soleggiato, soleri, fornitura, lever, fornitura, lever, fornitura, lever, dolce, su, dolce, su, dolce, su, dolce, su, tavolo, bore, tavolo, bore, tavolo, bore, tavolo, bore, tavolo, bore, tavolo, bore, prendere, sei, prendere, sei, prendere, sei, taxi, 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 Insegnare Raccontare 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 Terribile Forfärdeligt Terribile Forfärdeligt Terribile Forfärdeligt Terribile Forfärdeligt Teatro Teater Teatro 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 Fornitura Lever Fornitura Lever Dulce Sød Dolce Sød Tavolo Bua Tavolo Bua Prendere Tee Prendere Tee Gusto Sme Gusto Sme Taxi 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 Insegnare Onervisor Insegnare Onervisor Raccontare Fartel Raccontare Fartel Terribile Forfärdeligt Terribile Forfärdeligt Teatro Tee Ceero Teatro Teatro Tee Ladro Ciu Ladro Cių Ladro Cių Ladro Cių Pensare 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 questo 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 anche se se l'om anche se se l'om anche se se l'om anche se se l'om attraverso iken attraverso iken Attraverso. Iken. Attraverso. Iken. Mal di stomaco. Me opin. Mal di stomaco. Me opin. Mal di stomaco. Me opin. Gettare. Kest. Gettare. Kest. Gettare. Kest. Gettare. Kest. Cravatta. Pine. Cravatta. Pine. Cravatta. Pine. Cravatta. Pine. Minuscolo Lillepit Stanko Trett Stanko Trett Stanko Trett Stanco Trett Ladro Tiu Ladro Tiu Pensare Tengue Pensare Tengue Questo Tede Questo Tede Anche se Selom Anche se Selom Attraverso Iken Attraverso Iken Mal di stomaco Meopin Mal di stomaco Meopin Gettare Kest Gettare Kest Gravatta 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 Bene Minuscolo Lillepit Minuscolo Lillepit Stanko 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 lingua soggetto soggetto spazzare fai spazzare fai spazzare fai lacrima rive lacrima rive lacrima rive loro te has loro te has loro te has loro te has questi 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 tis pure os pure os pure os os giro tua giro tua cittadina più cittadina più insieme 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 lingua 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 soggetto imn soggetto imn spazzare fai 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 lacrima rive lacrima rive loro te has loro te has questi tis questi tis pure os pure os giro tua giro tour cittadina più cittadina più tradizionale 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 viaggio tesoro guaglio problema guaglio problema guaglio problema guaglio problema fiducia tillid fiducia tillid fiducia tillid fiducia tillid due volte to gange due volte to gange due volte to gange due volte to gange ombrello patlue ombrello patlue ombrello patlue ombrello patlue capire forstò capire forstò capire forstò capire forstò irritato chied irritato chied irritato chied utile utile nødli utile nødli utile nødli utile nødli traditionale traditionel traditionale viaggio viaggio rejse viaggio rejse tesoro skat tesoro skat guajo problemer guajo problemer fiducia tillid fiducia tillid due volte to gange due volte to gange ombrello patlue ombrello patlue capire forstò capire capire forstò irritato chied irritato chied utile nødli utile nødli prezioso verdifuld prezioso verdifuld verdifuld prezioso verdifuld vario forskellige vario forskellige vario forskellige vario forskellige vasto laut vasto laut vasto laut vasto laut dentifricio cenpeste dentifricio cenpeste dentifricio cenpeste dentifricio cenpeste vista uzsigt unsigt vista ursigt vista unsigt unsigt villaggio, lansby aspettare wind Aspettare, wind. Aspettare, wind. Parete, vec. Parete, vec. Parete, vec. Parete, vec. Volere. Noi. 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 Viss Noi Viss Prezioso Verdifull Prezioso Verdifull Vario Forskellige Vario Forskellige Vasto Langt Vasto Langt Dentifricio Tanpasta Dentifricio Tanpasta Vista Udsigt Vista Udsigt Villaggio Landsby Villaggio Landsby Aspettare Vente Aspettare Wind Parete Vec Parete Vec Volere We have Volere We have Noi Viss Noi Viss Vett Indossare Have Pooh Indossare Have Pooh Indossare Have Pooh Indossare Well. Che cosa? Well. Nove. Wo? Nove. Wo? Nove. Wo? Nove. Wo? Nove. Wo? Quale? Welten? Quale? Welten? Volontà. Will? Volontà. Will? Volontà. Will? Senza. Un? Senza. Un? Senza. Un? Senza. Un? Meravigliarsi. Untrame? Meravigliarsi. Untrame? Meravigliarsi. Untrame? Meravigliarsi. Untrame? Filato. GIOVANE GIOVANE O Linea zigzag Zigzaglinje Indossare Hève på Che cosa? Vell Che cosa? Vell Dove? Wo? Dove? Wo? Quale? Vilken? Quale? Vilken? Volontà Vilje Volontà Vilje Senza Un Senza Un Meravigliarsi Untrame Meravigliarsi Untrame Filato Gan Filato Gan Giovane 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 O Linea zigzag Zigzaglinje Linea zigzag Zigzaglinje 조 Is I Can Is I